Prima di dare lettura di queste poesie, vorrei dire che oggi sono particolarmente emozionata, perché questa mattinata evoca in me ricordi bellissimi della mia infanzia, di un'infanzia privilegiata, che mi dette l'opportunità, la fortuna, di entrare a far parte della compagnia d'arte dialettale del dopolavoro provinciale, dove alla direzione artistica si associavano due grandi, immensi nomi dell'arte della poesia napoletana, Libero Bovio ed Ernesto Nirolo. Ricordo nitidamente tutto di allora, le prove, le recite, gli artisti e quella rituale fotografia dopo lo spettacolo di tutta la compagnia, dove alternavo il mio posto una volta sulle ginocchia di Don Liberato e un'altra su quelle di Don Arrigo. Ma ciò che maggiormente mi è rimasto impresso è quella calda umanità, quel modo signorile e gradevole di inculcare, di insegnare toni, cadenze, sfumature da trasformare in breve tempo, magicamente, un dilettante in un vero artista. Ma oltre ciò, quello che sanno trasfondere questi grandi maestri è qualcosa che esula dalla finzione scenica. Sono le emozioni, i sentimenti, quelle piacevoli sensazioni che tu interiorizzi arricchendo la tua anima, il tuo spirito, la tua mente. E oggi, leggendo queste poesie, se riuscirò, malgrado l'emozione, ad imprimere ad esse quei toni giusti, quelle cadenze, quelle sfumature, vorrà dire che ancora una volta avrò sentito al mio fianco quella magica presenza. E ancora una volta, dopo tanti anni, non mi stancherò mai di ripetere grazie, Libero Bovio, per questa preziosa eredità. Nando Brasier, con Migliati e Cenner, si rommase tutta una giornata. Sande una notte a poco scende, in goppa sta casa fredda e abbandonata. Già a cuore d'andra sata stava andata. Tengo una lilla argine, o vaga a vendere va via nasce nei fuori. Sta gelato, e chiudo parlo, e meno mi contento. Vierne passato un pacettani, a casa tale qua, senza fuoco. Ma pure, te ricordi, o fuoco ardei, che ardeva din dall'occhio tuoi lucenti, din dall'anima tua, che a poco, si è fatta prima, muta, indifferente. Mica Orez, mica bella cosa, tutto poeta in questo paese, e si è lodato di, non c'è sta mese, che non sa come è andato. Poeta o casa d'uoglio, l'ugliarare, o sacrestano, un treppo d'un chianchino, o un vignatore, o sbirro, l'ausurare, o giovane barbino. E beh, pigliamo a giro allevamento, e arrutammo la farsa, sti drammetti. Per scrivere una rietta a un usuletto, non ci fa proprio niente. Se non me li onera abitando, tutto poeta, pare una pazzina. E sì, ma stessa cosa, tutto cuore. Mannaggia voi figli!